non ti chiedo di darmi un bacio non chiedermi scusa quando penso che tu abbia sbagliato non ti chiederò nemmeno di abbracciarmi quando ne ho più bisogno non ti chiedo di dirmi quanto sono bella anche se è una bugia né di scrivermi niente di bello non ti chiederò nemmeno di chiamarmi per dirmi come è andata la giornata né di dirmi che ti manco non ti chiederò di ringraziarmi per tutto quello che faccio per te né che ti preoccupi per me quando i miei animi sono a terra e ovviamente non ti chiederò di appoggiarmi nelle mie decisioni non ti chiederò nemmeno di ascoltarmi quando ho mille storie da raccontarti non ti chiederò di fare niente nemmeno di stare al mio fianco per sempre perché se devo chiedertelo non lo voglio più non ti chiederò di frida calo voce mauro mazzo non ti chiedertelo se